Ciao Senti eravamo fermato questo quale delle quattro e mezza? Ok, buon addio Ma sai cosa? Sì ragazzi, ma proprio Non devi farlo Mi fai piangere Piangi addirittura? E se piangi te confessi? Perché te confessi Sono la femmina Sono la femmina Perché? Perché sono la femmina? Tra le boccacce Penisab, questo è un messaggio per te Io siamo Credo di amare A me è sicuro Quando vogliamo vederci Quando vogliamo riuscire insieme Quando vogliamo stare insieme Duro e che si violente Ok Inma Senti vista Senti vista Senti vista Senti ma Pensi in giro a bella cazza inma No ma ti senti un po' in genova Cazza in genova Senti vista Senti vista Senti vista Cattiva Senti vista Senti vista Senti vista No, sono sempre balaccia scoscia Senti vista